Siamo nell'incontro 8 che corrisponde al capitolo 8, no? Del libro. E questo lo trovo molto interessante, no? Perché siamo a camminare in questa conoscenza sull'alchimia dentro di una prospettiva messa per James Hillman. Ebbene, sappiamo che il percorso alchimico ehm, c'è un proposito, no, che arrivare in una massima espressione, che per noi in biodanza sarebbe un poco il processo di integrazione. Ebbene, possiamo pensare nel processo di integrazione di una persona, però, possiamo pensare anche che non si arriva a un punto dove la persona sta completamente integrata, che questo è un processo della vita. mh? E così fra siamo vivi, c'è un processo di integrazione che sta in processo, no? Così sta andando e non c'è un momento dove siamo oro e finito, ok? No, c'è il processo in sé. Ebbene, e la nostra società, no, è una società molto messa su l'oggettivo, no? Ah, io faccio questo, questo, questo per arrivare a questo, no? A questo obiettivo e così stabiliamo obiettivi nella vita per arrivare a alcun punto, come che il processo serve a arrivare a questo punto. E, e, e questa è una forma molto della nostra società di pensare, no? Che bene, io faccio una cosa per arrivare a determinata cosa. C'è un cammino che deve arrivare a questo, no? E possiamo anche riflettere questo nella proposta alchimica, nel senso di che, bene, io faccio tutto questo per arrivare nell'oro o nella pietra filosofale o nel sole, in queste simboli di opus, no? Di integrazione suprema, di manifestazione suprema. E in questo capitolo James Hillman contesta questo, no? Perché per lui non vuole che prendere il cammino che propone l'alchimia come un riflesso della forma come la nostra società vive l'essere nel mondo. mh? E così è tutto un questionamento a rispetto di questa projezione che facciamo nei simboli alchimici di arrivare a un punto dove arriviamo all'obiettivo, no? E così questo capitolo va molto in questa riflessione, che certamente è una riflessione che non potevamo fare nell'inizio, no? E così arriva qui a questo punto proprio perché era necessario un percorso prima per arrivare a questo questionamento, no? Bene, e così lui comincia parlando di un circolo,
però lui non parla claramente e non si capisce molto nell'inizio di cosa lui sta si riferendo. Diventa chiaro, che lui sta si riferendo a un evento, un qualcosa dove lui è andato a parlare a rispetto di questo argomento, no? E lì anche io mi ho reso conto di che chissà tutto il libro è un poco composto di conferenze che lui ha fatto. mh. È una ipotesi perché questo non sta chiaro, no, nel libro, però in questo capitolo sì, è molto chiaro che lui è andato a un circolo che si chiama Circolo di Eranos, a parlare questo che lui parla lì, no? E così sono andata un poco a cercare a rispetto del Circolo di Eranos, no? E è interessante perché è proprio ehm, una cosa che esiste ancora oggi, nel Lago Maggiore, e proprio, però soltanto che nella parte svizzera del lago, e anche è un posto dove si parla italiano lì, no, e era così. Questa donna, che io non so neanche dire il nome di lei, no, è Olga Kaptein, non so come si dice questo, però, lei era paziente, faceva le sedute con Jung, e lui, ehm, li ha incentivato tanto perché lei era molto interessata, nelle proposte di Jung, era una donna molto culta e, molto interessata in, proporre, riflessioni fra gli intellettuali. E lei ha ricevuto una proprietà come ereditarietà proprio in questo posto, vicino al Lago Maggiore. Ebbene, e lei in queste sedute con Jung ha visto che lei voleva utilizzare questo spazio per proporre una cosa nuova, che erano come riunioni, dove, i grandi intellettuali della epoca, di diversi, ehm, origini, nel senso di alcuni della filosofia, altri della teosofia, altri della filosofia, della psicologia, no, riunire tanti pensatori della epoca per, generare cose insieme, per spazi per aiutare nella riflessione. E così lei faceva, io immagino che sia molto somigliante a un congresso, una riunione, no, dove, lei riceveva questi intellettuali e loro facevano come, conferenze dove gli altri partecipavano e era anche aperti a persone che volevano, ehm, ehm, semplicemente partecipare, sentire le conferenze. E così questo riuniva gli intellettuali, il pubblico che voleva, assistere questo, no. Bene, e aveva questo spazio fra questi intellettuali, che era proprio per non era soltanto le conferenze, però, loro potevano mangiare insieme, passare ore, dove non avevano le conferenze, a parlare, a convivere, a fare amicizia, a coltivare i rapporti, no, e così io credo che è un'idea meravigliosa. E così si è composto questa istituzione che erano questi circoli, e così io ho fatto la ricerca, no, questo è stato negli anni '30 e dopo questo luogo con questa proposta ancora esiste, mh,
così voi siete molto vicino, si può visitare, è un posto che si può visitare, soltanto che certo non c'è la forza che esisteva prima, no? Quando Jung era vivo era molto forte, però dopo questo ancora ha risuonato per il tempo con molta significazione, specialmente per il circolo junghiano. Mm? Bene. E quello che Olga voleva in quello inizio, no? Era proprio discutere le dissociazioni di quello tempo, no? E così questo ha diventato anche un percorso nei incontri fino adesso, no? È proprio guardare un poco le dissociazioni del nostro tempo come il spirito del nostro tempo, no? Come che nella forma dei junghiani pensare, ogni tempo c'è un spirito, no? Un qualcosa che collettivamente ci porta. Ebbene, questo può essere un spirito che ti porta a integrazione, al benessere, no? O in tempi come il nostro che siamo a vivere, in tempi di guerra, in tempo di disarmonia, questo c'è un spirito che provoca dissociazione, no? E così loro si riunivano giusto per guardare questo spirito e capire e poter trovare soluzioni, comprensioni in congiunto. E così, come era un circolo che guardava molto la dimensione umana, no? Gli intellettuali che erano lì riuniti erano molto guardando la dimensione umana dei rapporti, no? La dimensione umana nel rapporto della salute mentale, e dei rapporti sociali. E così anche dentro di una forma junghiana di vedere, loro guardavano i rischi che l'anima come un contatto con questa parte sensibile, vulnerabile e piena di capacità, di profondità, guardavano che questo spirito patologico di quella epoca, e anche non possiamo dire che adesso è diverso, no? Come questo toccava l'anima che è aperta e vulnerabile a questi stati, no? E così erano proprio a parlare e cambiare idee a rispetto di questo, no? E così Hillman ci trae un poco una riflessione rispetto di come lui sentiva a epoca di sua conferenza, che credo lì non c'è la data, però credo che è più o meno nel finale o inizio del secolo XX, no? E così, all'inizio del secolo XXI. E così credo che negli anni 90 o prima decada del 2000, no? E lui dice così, che lo spirito della epoca lui fa tutta una relazione con la psicologia, no? E così la bulimia del consumismo, no? La inflazione della tecnologia, come inflazione lui dice fa un rapporto con la inflazione dell'ego, no? Ossia questa prepotência di pensare a se stesso come il massimo, no? E così una inflazione. Lui dice, c'è una inflazione, come c'è una inflazione dell'ego, c'è una inflazione della
tecnologia, que se sente suprema, no? E questo fa com que sirva a se stessa, no a suo proposito, per quello che è stata creata, no? La schizofrenia della informazione, così possiamo vedere proprio tutta questa pazzia che esiste oggi con le fake news, no? Un momento. E dopo la paranoia dell'interpretazione, come io comprendo le questioni tanto dentro della psicologia, perché sto certa di che lui qua sta parlando della psicanalisi e altre correnti di psicologia, propria psicologia junghiana, che cerca di capire l'essere umano e i fenomeni della natura come una cosa da interpretare a partire di concetti fissi, no? Però può essere anche, possiamo comprendere questo anche nella forma come noi interpretiamo la propria esistenza e il mondo, sopra concetti fissi che ci impediscono di guardare la cosa con più sensibilità, no? Sempre basato sulla sconfianza, sul giudizio, ok? E così lui sentiva il spirito della epoca basato su questo, no? E io guardando questo, no, già passato almeno 20-30 anni di questa conferenza, però credo che non abbiamo uscito di questo, no? Chissà siamo peggio ancora. E così c'era il principio della convivenza, no? Di condividere un cibo che era non soltanto questo cibo del tavolone dove tutti mangiavano insieme e parlavano, però il tavolone dove il cibo per l'anima, no? Il cibo dell'amicizia, del buono parlare, di stare insieme, bere un vino per filosofare, e così basato una cosa bellissima, no? E così, facendo questa introduzione a rispetto di Eranos, nel contesto, no, di dove questa conferenza è stata, lui parte parlando a rispetto di questa cosa di oggettivo. E lui dice che in realtà l'oggettivo è il proprio percorso, che non c'è dove arrivare, c'è una direzione, però non c'è dove arrivare, il proprio percorso è l'oggettivo. E così questo ridimensiona tutto, no? Perché non è che io faccio la mia vita per arrivare a un punto, però io faccio la mia vita per camminare, perché il senso grande, loro sta nel cammino, e loro sta nel camminare e non in arrivare a un certo punto. E così lui comincia a un certo punto della conferenza a parlare a respeito dei simboli di opus, no? I simboli di oggettivi, i simboli che possono rappresentare questo posto dove io voglio arrivare, no? E così lui comincia a parlare delle perle, e le perle come questa cosa che viene di dentro di una conchiglia, però che è bellissimo, però lui dice, sì, le perle sono bellissime, sono un simbolo dell'opus, no? Però le perle sono conseguenze di un processo che accade dentro della conchiglia, nel mollusco.
e comincia com um grano di arena che arriva lì e fa molto incomodo al mollusco, ok? E così lui cria la perla per proteggersi. E così lui dice che si arriva nella perla per il processo e così tutto il processo è la perla, dal grano di arena, di sabbia, del grano di sabbia fino alla perla, ok? E così parla di questa cosa anche, no? Che possiamo arrivare in questa perla, però è come che il proprio processo è che fa la perla essere tanto bella. Mm? E lui a un certo punto, perché lui c'è un testo anche tanto poetico, no? E lui dice a un certo punto che la più bella forma, no, di guardare le perle non è sopra un vestito, che le perle combinano più con la pelle, con la nudità. E così questo è come che questo processo che arriva nella perla è un processo che ehm, sta bello dentro di una naturalità, non per utilizzare sopra le maschere, per nascondersi, però per fare vedere più la bellezza della semplicità, che il senso della Opus, no? Non è arrivare e essere come un re, un, un essere pieno di potere che va a essere più che gli altri, no? Però al fine, quando si arriva in questa perla, il più bello della perla è stare sulla nudità, ossia stare sopra quella forma più leggera, suave, bella e naturale. E così non è una cosa, arrivare alla perla non è una cosa di ostentazione, e sì di vivere la semplicità e avere il tesoro per vivere la semplicità. E così è come che la perla significa la rivelazione, è qualcosa che sta dentro di una conchiglia e si rivela a un certo momento, no? È la rivelazione di una bellezza che è naturale, che viene di un percorso di vita. E così è quello che naturalmente per il percorso di vita, per la comprensione del percorso di vita, si rivela in saggezza, in bellezza, in semplicità e buon vivere. E dopo lui va ehm, a altro simbolo della Opus che possiamo utilizzare, no? Che è il diamante. E così lui fa un rapporto del diamante con l'aquila, perché voi sapete che in genere la gioia che più si utilizza con il diamante, no? È il solitario, che si chiama, non so come si dice in italiano, però in portoghese si dice che quello anello che c'è soltanto un diamante è un solitario, no? E così il diamante, lui fa il rapporto con l'aquila, no? Perché sono simboli di una unità, dove esiste una bellezza e una forza di manifestazione in una unità, in un individuo, un qualcosa che non c'è esattamente un rapporto con le altre, no? Però che c'è un valore in sé. Però il diamante può
identificarsi molto con questo, no? In questo simbolo, è come che il diamante, a un certo punto si identifica tanto con questo che diventa tossico, no, nel senso di che c'è una tossicità per se stesso in questa solitudine che non è per innaltecere un risultato di un processo, però sì è per compararsi e diventare e inflarsi, no, e così questo s diventa tossico per se stesso e per l'altro. Mh. Però in questo senso della tossità del diamante, esiste un livello di vulnerabilità, perché gli alchimisti, no, dentro della metafora alchimica, perché io non so se è vero questo, però credo che no, nel senso di concreto, no, però nella metafora alchimica, ehm, ehm, si diceva che la cosa che può ehm, toccare il diamante nel senso di potere, distruggerlo, è il piombo. Il piombo è capace di distruggere il diamante, ossia, il diamante è vulnerabile al piombo, mh. E cosa significa questo? Se possiamo pensare nel piombo con il peso, no, come la cosa che è difficile, la cosa che tante volte ti porta como che a stare nella quotidianità, per una quotidianità più pesante, no, è come sempre mi viene questa non so come si dice, questa pala che si mette nei prigionieri, no, che ti impedisce di camminare, che ti impedisce di andare per la vita. E ogni tanto abbiamo questo metaforicamente nei nostri piedi, no, e così quando, il diamante, no, non viene da un processo, però c'è una inflazione di questo diamante come simbolo, no, e questo viene dentro di un principio di tossicità, e così è come che questo diamante diventa vulnerabile al piombo, no, a proprio, a questo peso inerente, a questi processo di inflazione, ossia, ehm, è un opus finto, no, un opus che c'è da avere più con una identificazione con se stesso nel senso egoico, okay? Ebbene, e quando ho visto questo simbolo anche dell'aquila, no, mi ricordato tanto di Rolando che sempre diceva che tante volte le persone hanno il sguardo dell'aquila, no, ossia, hanno un oggettivo e questo oggettivo, impedisce, di guardare tutto intorno, e così è come se l'aquila, vedesse un aspetto e va dietro a questo aspetto, però è incapace di vedere la totalità perché sta nell'aria che chissà poteva aiutarla a vedere tutto, però è incapace di vedere tutto perché sta foccata in una meta, in un oggettivo, no? E così, io credo che va benissimo questo simbolo di solitudine, nel senso, di proprio, essere incapaci di vedere la totalità, essere incapaci di fare i rapporti, no, è certo che quando abbiamo l'aquila come un aspetto nostro, no, o il diamante come un aspetto, come una parte di un processo, questo c'è un senso positivo, nel senso di avere,
capacità di focus in una determinata cosa che è necessario fare, che è necessario vedere, no? Se siamo sempre in una visione super ampia di tutto, non abbiamo la capacità di entrare e concretizzare le cose, no? Però la critica che Hillman fa è che la forma di vedere dentro della nostra struttura sociale è soltanto un'aquila o un diamante, no? E che siamo incapaci di guardare intorno, di percepire, di andare in altre velocità, no? E così questo oggettivo che ti impedisce di vedere l'amplitude. E così non c'è nulla di contro l'oggettivo, però sì un questionamento se non siamo troppo focati, che quello che ti impedisce di vedere la totalità e che a un certo punto ti porta al piombo, perché arriva un punto che è tanto stretto la capacità di visione, è tanto staccata della totalità che perde il senso. E lì si torna vulnerabile. E la tristezza e la mancanza di senso di questa visione troppo oggettiva è che ti porta al piombo che viene con la tristezza e un sentimento di vuoto. Così tu arriva nell'oggettivo e non sa perché è arrivato lì, non c'è più senso, perché non c'è la visione di totalità. Io mi ricordo sempre una persona che ho conosciuto già ha tanto tempo, no? Che mi ha raccontato la storia che aveva un matrimonio, era sposato, no? E che a un certo punto loro, la coppia, aveva avuto soldi sufficienti, hanno concretizzato profissionalmente di guadagnare il sufficiente per avere una casa propria, no? E a un certo punto hanno cominciato a costruire questa casa, hanno fatto una casa dei sogni e hanno dedicato anni a costruire questa casa. Però in questo processo di avere guardato tanto oggettivamente questa casa, hanno costruito a casa e non hanno goduto più nulla della vita, hanno proprio oggettivato di arrivare lì. E quando era pronta la casa, loro erano incapaci di stare insieme. Hanno perso il rapporto per concretizzare questo come un obiettivo unico, a punto di non guardarsi proprio più il rapporto, no? E così avevano la casa, però non c'era nessuno sentito più la casa. E così credo che tante volte facciamo questo, no? Quando abbiamo un focus molto stretto soltanto in una cosa, si perde tutte le altre e dopo c'è la vulnerabilità del diamante che arriva il piombo e ti dice: "Guarda, tu non hai guardato più nulla, adesso c'è una depressione, adesso c'è una mancanza di senso", no? E dopo c'è il loro, no? Il loro che è dall'inizio il simbolo che abbiamo utilizzato noi, anche Hume ha utilizzato tanto, no? Questa cosa del loro come un simbolo della opus, no? E così possiamo pensare nel loro ordinario. Il loro ordinario non è il loro della opus, no? Perché il loro ordinario è quello che se abbiamo così un mattone di oro, questo vale tanto per il peso dell'oro, no? Non c'è un processo lì. E così gli alchimisti chiamavano questo oro di oro ordinario. Perché per gli alchimisti loro pensavano che i dei, no? Si pensavano nei dei greci, per esempio, no? Che il corpo dei dei non era fatto di carne come il nostro, però era fatto di oro. E così in loro c'era un'essenza divina, rappresentava la connessione con la divinità.
La divinità che esiste in noi. Così il loro rappresentava questo, no? Però per questo oro aveva un processo per arrivare a questo oro. E certo, quella epoca, e ancora oggi, no, la estrazione di oro si vede tante volte cose bruttissime in questo senso, la estrazione dell'oro come un processo che utilizza reazioni chimiche, specialmente con il mercurio, che fa non so come si dice, poluizione? Non so, che fa male al mezzo ambiente, no? E così fa ehm, proprio, per esempio, se è vicino all'acqua, fa una cosa terribile, fa un avvelenamento di tutto, no? E così molte volte forzare il processo di arrivare a loro, no? Questo ritirare il loro e fare con che succede loro può avvenire con questo processo di ruptura, di ruptura con l'armonia della totalità. E dipende di come facciamo questo, può essere una cosa che eh, diventa tossica, diventa non bella, no? E può proprio staccare di tutto il processo. Però il loro, quando usciva di questo processo del loro ordinario per adquirire nuove possibilità, nuove sfumature, passava prima di tutto per un processo che era un processo artesanale. E questo processo artesanale si utilizzava molto il martello. E il martello qua può simbolizzare giusto questo processo, che non è un processo tossico, però è un processo di trasformazione nel vissuto, nella relazione, in quello tutto che viviamo, anche nelle sofferenze. No? E così, per l'alchimista, il valore dell'oro non era nell'oro in sé, non era nel peso dell'oro, però nel processo che arriva nell'oro, nel processo che fa trasformare l'oro in una cosa di valore, nel senso di una gioia, una scultura. E così. eh, tutto che Hillman sta colocando fino adesso è che il valore per arrivare in questi simboli stanno nel percorso. E così ogni simbolo c'è in sé il percorso. E così quando si parla nel percorso, non sta si parlando in qualcosa fisica, concreta che esiste, perché è un qualcosa in movimento, però anche non è una cosa metafisica che sta in una dimensione inaccessibile. Però sì, e questo è una cosa che gli junghiani prezano molto, sta nella immagine. La immagine, quando tu vedi una immagine o senti qualcosa che rappresenta una immagine, come una musica, per esempio, no? È come che questo non c'è una risposta specifica, non è una cosa fissa o nel plano fisico o metafisico, però la immagine è qualcosa in movimento. La immagine è qualcosa che apre connessioni immediatamente. E così io vedo, per esempio, una immagine come questa che stiamo a vedere qua, ok? Su questa immagine, questo per ognuno va a toccare di una forma e questo apre immediatamente connessioni. Potevamo, se prendiamo questa immagine, possiamo
fare connessione con tante cose della nostra vita e creare altre cose a partire di queste immagini. E così, per, junghiani l'immaginario, è qualcosa di apertura, è qualcosa che parla di un processo, non è un posto di arrivare, è un posto di vivere, no, è un qualcosa è come un filme che sta movendo-se, e così não é qualcosa que é ferma, é proprio un qualcosa in movimento. E così il loro, arrivare nell'oro e prendiamo il simbolo dell'oro, no, è qualcosa arrivare nell'oro è poter guardare tutto il processo, e avere come una comprensione diversa. Perché c'è una comprensione diversa? Perché c'è la saggezza di avere vissuto il processo, e arrivare a questa consapevolezza non significa il fine del processo, perché questo mi fa avere la consapevolezza per continuare a crescere, continuare a vivere e continuare a capire ogni volta più ampio quello che sono io, quello che è il mio rapporto con il mondo, cos'è il mondo in sé, cos'è la vita. E così questa immagine come l'oro, il diamante, l'aquila, la perla, no, funziona come un telos, no, ossia è una immagine che mi fa, muovermi, mi fa andare, mettere in moto, ok? Però non è esattamente un posto ideale dove io arrivo e è finito. Qua sono nella perfezione, non ho necessità di muovermi più. E questo è molto interessante perché dentro della nostra cultura abbiamo proprio una fissazione in questo di arrivare a un punto, no? Per esempio, adesso io sono felice per sempre, no? E così, o ho un amore che sarà per sempre. E così questo simbolo di Opus che è dove io arrivo e lì è la perfezione. La vita è una infelicità fino a arrivare a un punto dove sarò felice, ok? E, e, e questo una immagine di un qualcosa dove io voglio arrivare, un qualcosa che mi fa volere camminare, è una immagine che ti propone la camminata, però il valore principale non sta dove io arrivo, sta in camminare fino a quello ponto. E quando io arrivo in quello punto che non è un punto fisso, non è una cosa eterna, no? Una cosa di non muoversi più. Quando io arrivo lì, questa camminata continua perché avrà un'altra immagine, un altro telos e così un nuovo motore. E così il essere nel mondo va manifestandosi, la vita continua lì. E così possiamo pensare che il percorso alchimico, è la vivenza, e loro è la vivenza, e loro è il percorso, ok? Però possiamo pensare anche che ogni operazione alchimica questo libro che siamo a guardare in questo percorso non è propriamente fisso nelle operazioni, no? C'è altri libri che sono molto fissi nelle operazioni alchimiche, come per esempio la sublimaggio, la calcinaccio,
mortificatio, e che sono in realtà simboli di processi che passiamo nella nostra vita, ok? E così quando siamo in un'operazione che, per esempio, che vedremo nella prossima, la connessione con l'aria, no? Il prossimo capitolo, e che parla di un'operazione che si chiama sublimatio, e che c'è da avere con questa cosa di avere una visione di altura, una visione del cielo, come la visione dell'airone per noi in biodanza, no? E così questo in alchimia si traduce per una operazione. O la mortificatio, che è la morte, che non rappresenta esattamente la morte concreta, però sì tutto il processo di distacco e morte per un momento dell'esistenza, per avere altri, questa necessità di cambio che abbiamo. E così gli alchimisti traducono questo per operazioni alchimiche, sono simboli. Però tutto questo è vissuto per noi, sono cose che dobbiamo vivere, il percorso è fatto di vivenze. In generale, queste operazioni iniziano con una cosa che già abbiamo visto, che è la nigredo, che c'è da avere con questa esperienza di non avere risposte per per le cose che viviamo, no? E così tante volte nella nostra cultura abbiamo la necessità di dare risposta a tutto, avere come una coscienza preferenzialmente razionale di tutto che viviamo, no? E quando si arriva nella Nigredo si vede che non è tutto che c'è risposta, e così arrivare a un punto, un simbolo di opus, un simbolo di piena coscienza, non significa avere tutte le risposte. Ossia, novamente entriamo in contatto qua che non esiste la perfezione. La perfezione non significa la opus. La opus è sapere camminare, ok? È sapere arrivare a una determinata immagine per trasformarsi, per avere consapevolezza del cammino. E qua abbiamo la mortificatio, no? E cosa significa questo? Che arrivare al profondo di se stesso, no? E anche perdere, tante volte perdere un'autoimmagine fissa, una nozione fissa di se stesso, un ideale di se stesso, e entrare in contatto con la profondità di noi stessi, che non c'è una spiegazione clara, però è complessa. E trovare in questa complessità la capacità di camminare verso a una immagine di integrazione, ok? E così è necessario la morte di quello che è ideale per continuare camminando. E così qua abbiamo quello che abbiamo lavorato questa settimana. E così possiamo associare il giallo, il andare nel giallo, come ho detto in portoghese, amarelar. È necessario fare questo per poter decomporre, che è altra operazione, che è il putrefaccio, ossia la putrefazione che possiamo guardare e dire: "Guarda che terribile la putrefazione". No, la putrefazione, ossia la decomposizione,
è fondamentale per la fecondazione. Possiamo guardare questo nella natura. La terra fertile viene dalla putrefazione, però possiamo guardare questo in noi stessi anche, ok? Che tante volte abbiamo queste immagini ideali di noi stessi, e che quando abbiamo la rinuncia di questo, no? È come che esiste una decomposizione. E questa decomposizione, quando ci liberiamo di queste cose fisse che hanno un aspetto di rigidità anche, no? È come che questa energia si libera per servire a altri propositi. E così questo può diventare come un nutrimento per una manifestazione più integrata di noi stessi. Noi tante volte abbiamo la fantasia di che possiamo utilizzare la nostra energia da mantenere una situazione inconveniente a essere felici. Però se utilizziamo la nostra energia per mantenere situazioni che non va bene per noi, non ti fa felice, non ti ripieni di senso, dopo tu non c'è energia per altre cose. E così dobbiamo scegliere, sapere scegliere, e lasciare che la morte e la putrefazione agiscono nelle cose che non ci servono più, perché così questo non fa male, questo libera un'energia per essere utilizzata di altra forma. Quando c'è una situazione che è una forzatura, si dispende molta energia e questa energia non si coloca nelle cose che sono veramente importanti. E così una cosa imprescindibile è poter selezionare, già abbiamo visto questo in tanti racconti, no? La selezione, il separare, che è altra cosa che ogni tanto abbiamo come un perbenismo, no? O così, no, tutto, dobbiamo mettere tutto insieme, dobbiamo stare tutto insieme, non escludere nessuno, non escludere nulla, accettare tutto. E questo a un certo punto mi sembra una cosa impossibile, perché per maturire abbiamo la necessità di separare, no? Io ho messo qua tanti semi perché questo in generale apparisce nei racconti di fata e nei miti, come separare i semi. È un passo importantissimo dentro della concretizzazione della maturità come essere, no? Sapere separare cosa mi serve e cosa non mi serve. Eh, assumere tutto come avendo lo stesso valore, la stessa importanza, è un qualcosa che può fare molto male, perché tante volte io perco la mia identità per non sapere scegliere, e questo c'è un prezzo. E così è molto importante questo nel processo, no? Sapere separare, sapere categorizzare le cose, nel senso di che le cose e a un certo livello le relazioni, perché a un certo punto in, in nome della inclusione possiamo submettersi a cose che ci fanno molto male. Io sempre dico così che tutti noi abbiamo la necessità, no, a un certo momento della nostra esistenza, di avere la nostra casa, avere il nostro spazio,
construir abitare com qualcuno que veramente fa senso. E il fatto di avere la nostra casa, separare la nostra esistenza, per esempio, dell'esistenza dei genitori o di un gruppo di amici, e questo non significa che ha finito l'amore, ha finito il rapporto, significa soltanto che ognuno vuole il suo spazio, non è necessario vivere tutto insieme. E tante volte io vedo che c'è come una cosa di di voler mettere tutti insieme, come abitare tutti sempre nella stessa casa, come se le persone non avessero bisogno diversi, ok? E risonanze diverse. E così questo separare i semi significa questo, non è volere male a qualcuno, non è fare male a qualcuno, è semplicemente categorizzare quello che è importante dentro della mia esistenza e cosa che non è, come io voglio vivere e con chi io voglio vivere e come si compone il mondo per me, che può essere diverso con gli altri. Bene. E così c'è altre operazioni, no? Che si chiama, c'è la solucio e a coagulatio, no? Che un poco abbiamo visto questo, no? Che è proprio la capacità, no? Di sciogliere certe cose, così la capacità di sciogliere le cose che sono rigide, le idee che sono fisse, i concetti di vita, le forme culturali di vivere che sono fissi. Questo è necessario sciogliere, e questo diventa come un brodo creativo per altre manifestazioni. E la coagulation significa questo, no? Per il movimento si fa formando nuove strutture. Gli alchimisti fanno molto rapporto della coagulatio con il burro, no? Che è proprio questa panna che si muove, che arriva nel burro. E così è la stessa cosa che possiamo pensare in questo come una metafora, no? E così si scioglie tutto, le cose fisse si sciolgono, e di questo brodo che si forma, no? Di queste cose sciolti e che siano proprio mischiato, siano decomposto, arriva un'energia, una possibilità, un materiale dove si formano nuove strutture, e quando queste nuove strutture si formano, possiamo fare un rapporto di questo a quello che chiamiamo in psicologia di insight, no? Quando di una sensazione di caos, di che io non riesco a comprendere più nulla, perché quelle cose, quel messaggio fisso per la cultura, per quello che ho capito della mia educazione, non servono più, siano sciolto. E a un certo momento io mi rendo conto, è questo, è così. Viene quasi come una illuminazione, una conseguenza in realtà di tutto che vivo, tutto il movimento che vivo. E così viene la consapevolezza. E questo viene il risultato di questo processo. E così possiamo pensare che esiste di questo sciogliere, esiste i momenti dove si arriva a consapevolezza, e che questo può essere considerato anche momenti di opus, no? Momenti di wow, io riesco a comprendere, no? Però in questo non esiste una ricetta. E così, quello che serve per me,
la forma como io arrivo a questa consapevolezza, la forma como io vivo per arrivare alla consapevolezza di tante cose, a arrivare à saggezza, non è la stessa che altre persone fanno. E questo io credo che è anche molto importante, perché qua Human fa una critica a questi riscetti di torta, no? Ah, tu fa questo, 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 e così va a arrivare alla integrazione piena, sarà felice per sempre, o si sentirà super bene, saudável, e così. Sì, una forma che è servito per me può non servire per nulla per gli altri. E così lui fa un invito di uscire di queste strutture fisse. Io credo che la propria alchimia ti oferece tante operazioni, perché esistono mille operazioni alchimiche, no? E così per qualcuno io prendo la prima materia, ossia quelle cose che ho vissuto nella infanzia, che chissà non mi fanno piacere, che ho difficoltà, no? Qualcuno mette questo nel fuoco, nella calcinaccio, e secca, no? E fa, e svuota di emozionalità per poter guardare. Però può essere che qualcun altro ha bisogno di sciogliere, e così c'è una queste operazioni sono consecutive, però non c'è una ricetta di come devo cominciare, come devo finire e quello che devo mettere nel mezzo. Ognuno c'è il suo cammino. E è, per esempio, quelli che sono facilitatori di biodanza, perché lui parla questo per il psicologo, no? Però quello che è un facilitatore di biodanza, no? E così, quella classe che tu offri per un gruppo non può essere la stessa classe che tu oferece per altro, perché ogni gruppo è differente, ogni gruppo avrà un percorso differente, no? Eu me ricordo che ho un collega che non cito il nome, ovviamente, no? Però mi chiamava l'attenzione che lui mi ha detto questo. Ah, io crio una classe per settimana e do a tutti i gruppi, lui aveva non so quanti gruppi, io li porto a tutti i gruppi uguali, così ho meno lavoro. E io ho detto, non è possibile perché non c'è nessuna risonanza con il gruppo. E ogni processo gruppale o personale è diverso. E così quello che offre un processo, che è un processo alchimico al finale, no? Deve essere sensibile e stare in risonanza a questo. La stessa cosa è pensare, ah, una persona che io conosco ha fatto questo e sta felice, sta piena, c'è una vitalità. Io faccio lo stesso, però tu sei un'altra persona, può ti ispirare in questo, sapere cosa la persona ha fatto, però tu non, è impossibile fare il stesso processo, ok? E quella medicina che ha servito per quella persona non ti serve esattamente uguale per te. E questo è molto importante percepire questo, no? Opa, aqui. E così una cosa che è importante percepire anche, no? Che quello che muove il percorso non è una idea, non è una concezione morale, tu devi fare di questa forma perché questo è il corretto. No, è proprio una sorta di arte vivere, no? Che c'è molto da avere con un percorso personale, e così e che c'è una storia, e di che certa forma questa storia riflette molte cose che possiamo guardare in altre storie, in storie di vita di altre persone, nei miti, nei conti, però è un vissuto prima di tutto, no?
Ebbene, certo che, ha esistito un processo di cristianizzazione del contenuto alchimico, no, e che la cristianizzazione mette la Opus fora della vita, questa è una cosa molto incredibile, no, e così tu va e qua c'è la propria concezione morale, no, tu vivi di questa forma qua in terra, che è una disgrazia, e così tu devi sopportare, e dopo tu c'è la Opus in altra vita, no, una vita lì con una vita extraterrena, no, ultraterrena. E così, anche la struttura giudaico-cristiana, specialmente la cristiana, no, ti porta molto questo, la nozione di peccato, di un mondo un poco disgraziato che tu devi supportare per arrivare a un momento di opus che sta fuori della vita. E così abbiamo molto in questo inserito in noi, nella nostra corporeità. Bene, e così possiamo arrivare in un simbolo di Opus che è la pietra filosofale, no, la pietra filosofale. E che la pietra filosofale c'è questo nome giustamente perché è la pietra che ti invita a pensare, e così la pietra filosofale è proprio la capacità di comprendere, di avere saggezza di quello che viviamo. E per questo la pietra filosofale, il l'opus della pietra filosofale è proprio la pietra rossa, perché è la pietra che è incarnata, che è piena di desiderio, è piena di libido, è piena di senso di vita, no, e così non è una pietra, nel mondo della metafora, no, nel mondo di un ideale, però anche non è una pietra che c'è da avere con una nozione impulsiva della vita, no, è unire, il pensiero, unire una concezione ideale con la concezione vissuta. È il risultato che ti fa essere capace anche di pensare la su propria esistenza, di comprenderla, e avere saggezza, no, saggezza nel senso di sabidoria, la saggezza che c'è da avere con sapore, no, di qualcuno che è capace di saboreare la vita. E perché è una pietra, e questo è importante anche sapere perché è una pietra, non è una altra cosa, no, e così perché la pietra, è molto antica e questo significa la saggezza della pietra, no, la pietra, era qua prima e andrà fino dopo che non siamo più qua, la pietra continua a esistere. E così la pietra rappresenta proprio questa comprensione più ampia, e più capace di resistere, il passaggio del tempo. Anche la pietra c'è da avere con quelli valori che sono molto importanti, no, che devono essere preservati, perché sono cose più fissi, come la vita, la cura, ehm, l'affetto, tutto questo come, possibilità di ragazzi, soltanto un momento che io sono quasi senza batterias e, non sto trovando il carregatore, soltanto un momento. Mi scusa, stiamo quasi finendo la presentazione. E così la pietra, no?
fa questa connessione fra il passato e il futuro, perché c'è questa permanenza, no? Rappresenta questa permanenza. E anche la pietra ti parla di una cosa molto interessante, no? Perché la pietra c'è la semplicità, così questo processo non è una cosa complicata, difficile, una cosa che passa per una cosa inalcanzabile, no? È una cosa tanto semplice come una pietra. Però la pietra anche c'è questa caratteristica che c'è, è una cosa fissa, però è una cosa unica, non c'è una pietra uguale a altra, no? E così questo significa anche che il processo è diverso per ognuno. Risalta quello che ho parlato prima, di che non esiste una ricetta. Ogni pietra è diversa dall'altra. E così, però la pietra anche, no? Non c'è il bisogno, non esiste nella pietra crescere, no? Perché la pietra non c'è una caratteristica organica, no? Però la pietra, per sua permanenza, per sua durabilità e sua capacità di non entrare in un tempo organico, stare fuori del tempo organico, la pietra c'è la permanenza che richiede la lucidità, ci porta alla lucidità, è quello che permanece. No? E la pietra è un qualcosa che si incontra lì, no? In via, dentro di tua casa. Il pavimento è fatto di pietra, no? E così la pietra non ti parla di una cosa inaccessibile, una cosa difficile di trovare, una cosa che è molto diversa. No, la pietra ti parla di qualcosa che è comune, un qualcosa che c'è nella quotidianità. E così non parla della saggezza di un qualcosa che sta fuori, ti parla la saggezza di una opus che si costruisce nella quotidianità. No, come diceva Rolando, non è il valore dello straordinario, è il valore di quella quotidianità, di quello che viviamo tutti i giorni. Del valore supremo di quello che siamo capaci di assorbire, elaborare di quello che viviamo, della semplicità di quello che viviamo. E anche la pietra può essere un ostacolo, no? Tante volte possiamo guardare la pietra come un simbolo di ostacolo, come una difficoltà, una cosa difficile di sostenere. Però la pietra in questo senso ci insegna alla fluidità. E così a contornare le cose, nel senso, quando c'è una pietra dentro di un fiume, noi non cerchiamo l'acqua, no? Del fiume, non cerca di evitare la pietra, no? L'acqua quando arriva in un fiume, quando arriva, c'è una pietra in mezzo al fiume, la pietra non dice così, ah, che terribile questa pietra, fa finta che non esiste, no? O passo qua, non tocco la pietra, o mi fermo perché non mi piace la pietra, o anche l'abbraccio la pietra e mi lamento che pietra terribile che esiste qua, no? No, il fiume adere alla pietra e continua il percorso, no? Non fa una negazione della pietra, però non ferma per la pietra, passa, vive la pietra e continua. E così la pietra in questo senso anche è un apprendimento molto importante per la nostra esistenza. Bene, e possiamo prendere questo simbolo pietra anche per parlare delle cose
che un aspetto negativo della pietra, io chiedo da revisare l'audio per vedere se non c'è un microfono aperto, ok? Che c'è qualche rumore di microfono aperto. Bene, la pietra in questo senso, no? Può essere anche un simbolo di rigidità e di alcun aspetto dogmatico, e che si può collegare a quello simbolo che possiamo chiamare di Senix. Il Senix c'è un lato positivo e altro negativo, no? Il Senix è il vecchio saggio, però anche può essere il vecchio rigido, no? Il vecchio impositivo, il vecchio infelice, il vecchio che diventa troppo pesante, no? E così quando la conoscenza, quello che ho vissuto, diventa come leggi rigide che io voglio imponere alle altre, questo diventa una pietra pesante che non arriva alla pietra filosofale, ok? Si può essere una pietra di piombo qua, no? Però non la pietra filosofale. E così è necessario, no? Prendersi cura della nostra pietra, no? Della nostra pietra come questo vissuto di valori della nostra esistenza, di valore di quello che construiamo a partire del nostro vissuto e della elaborazione di quello che viviamo. E così è necessario avere maleabilità in questa pietra. E lì lui retoma il circolo, che lui dice così, che la pietra è la saggezza che supera il tempo, no? Però è necessario la maleabilità, che è l'agape, che è il nutrimento che si condivide, il grande tavolo dove quella conclusione che diventa la pietra filosofale si mantiene aperta al cambio, la trasformazione, il cambio fra altre pietre, no? La risonanza fra altre pietre, perché c'è un qualcosa che supera il vissuto individuale per entrare in un vissuto di cambio collettivo. E così provocare una trasmutazione che è reciproca. E che è molto bello questo, no? E così possiamo pensare nella pietra rossa, pietra filosofale, come un uruboro, perché il processo che è la pietra rossa, no? È il processo che è l'opus. E così, quando siamo nella plenitude, comincia novamente un altro processo in un nuovo livello, in un qualcosa che possiamo chiamare dentro di biodanza di una transtasi, no? In altro livello cominciamo il processo novamente.